FOTOGRAMMI I grandi sanno farsi molto male, osservo tutto, osservo tutti, sigaretta tra le dita, la mia fedele compagna. Nel mio cuore sapevo che quella sarebbe stata l'ultima volta. La vita ti regala, poi ti presenta il conto all'improvviso, in un giorno qualunque. Quando pensi di avere il mondo tra le mani, tutto finisce. Una telefonata, il cuore si ferma. È così irreale, ho bisogno di te. Il primo a cui chiamo, come un faro nella notte, e tu sei lì accanto a me. Come sempre, a lenire il mio dolore, e questo mi basta.